Sì, allora Allora, prego. ho sentito finora semplificazione in termini di autocertificazione, quindi per rilanciare il settore sarebbe opportuno questa semplificazione. Sarebbe anche nell'ottica di semplificazione interessante standardizzare gli interventi che diceva prima lei, onorevole, dei vari professionisti, quindi dei moduli, delle procedure standard per ogni comune. Questo porterebbe anche dei vantaggi al cittadino, che in teoria dovrebbe pagare meno il professionista, in quanto il professionista avrebbe un'attività più agevolata, almeno in teoria. Riqualificazione di quello che abbiamo, quindi delle case, degli edifici che abbiamo. Si è discusso su un'ottica sistemica, che bisogna fare un intervento sistemico che prevede anche la formazione magari nei confronti di alcune tipologie di professionalità che hanno bisogno o che siamo costretti a fare anche in virtù della scadenza del 2020, e poi si è parlato anche di un ente di garanzia, diceva prima lei, ma insomma in fondo se ci fosse qualcuno che garantisse il cittadino che vuole acquistare un appartamento sarebbe opportuno. Ecco, per tutto questo discorso si inserisce a mio avviso segue il discorso che faceva lei, onorevole, il discorso delle priorità. Allora noi per riuscire a ricavare delle risorse per questo settore e quindi orientandoci poi a lavorare su quei punti che sono emersi questa serata, abbiamo bisogno di prendere da altre parti questi soldi, no? Allora, finisco il mio ragionamento, no? Quindi noi abbiamo bisogno di leggi nazionali che ci danno indicazioni generali, leggi regionali che mi sembra di comprendere che possono insomma, essere compatibili tra di loro, però quei soldi bisogna recuperare da altre parti. Allora, l'altra sera avevamo un altro incontro dove si parlava dell'internazionalizzazione, anche in quel caso si parlava di ricavare delle risorse e destinarle in termini di agevolazioni fiscali, in termini di lobby all'estero, per quanto riguarda appunto le imprese che in questo momento stanno assumendo, perché se il nostro PIL sta leggermente crescendo, seppure in minima parte, se c'è una leggera ripresa delle assunzioni, non è certo, e siamo tutti d'accordo, che dipende dalle riforme che sono state fatte al governo, almeno ancora è troppo presto. Sicuramente dipende dal fatto che ci sono delle imprese che esportano, allora anche loro richiedono energie e soldi. Allora come facciamo noi a recuperare questi quattrini? Basta ridurre il costo dell'uscita della Camera da 120.000 euro a 90.000 euro? Dal 2018 basta per esempio vendere 700.000 euro, incassare di vendita di auto blu del governo, oppure bisogna fare degli interventi più mirati, più profondi, più incisivi, come diceva lei, che io sono d'accordo, scontentando qualcuno e qualcosa. Ecco, questa è una domanda ben importante, perché se no noi recuperiamo soldi da altre parti non possiamo destinarle al settore di cui stiamo discutendo. Se posso, due battute velocissime. Sì, sì. La prima, credo che la serata dimostri che su questo settore, se è virtuoso l'intervento complessivo, non costa allo Stato. Ormai è sperimentato. I benefici fiscali sulle ristrutturazioni e il piano casa sono un guadagno per lo Stato in termini complessivi. Siccome l'abbiamo sperimentato, perché sono anni che si fa, si può estendere al resto dell'edilizia, quindi non è che diciamo voglio le tasse al 20% sapendo che poi fallisce l'Italia e dico una bufala. Qua c'è una sperimentazione nei fatti durata anni, in cui il piano casa, che ha ormai 4-5 anni, e la fiscalità di vantaggio dello Stato sono a costo zero, altrimenti non la farebbero a livello nazionale. Quindi io dico solo, siccome è a costo zero e fa economia vera e fa occupati veri, estendiamolo a tutto il mondo del mattone, cioè la faccio semplice, estendiamolo al mondo delle città, in modo tale che diventi non 3 miliardi in Veneto di fatturato, ma diventi 10 in Veneto, 100 in Italia. Però loro hanno bisogno di alcuni interventi. Ecco, quindi il sistema si può reggere al proprio interno attraverso fiscalità di vantaggio. Se il tema poi è da 1,5 milioni sulla formazione, è una goccia nel mare rispetto ai famosi 10 miliardi di cui parlavo io un attimo fa. Punto 1. Punto 2. Non credo proprio che il tema del costo dello Stato sia una cosa che non si possa affrontare. Io sono convinto, ma lo dico serenamente, che il tema del costo pubblico sia il problema di oggi. Quel dipendente che va in pensione che non riassumiamo
vale 100.000 euro mediamente cada uno all'anno, perché c'è il costo del dipendente e il costo dell'ufficio, della struttura dove è lui. Quando tu riduci il sistema. Dire 1 milione, che è un sogno di riduzione, ma dire 100.000 all'anno per 100.000 a cada uno, sono 10 miliardi, non è uno. Se però non fai lo spostamento fuori, io dico che ci vuole un processo complesso. Ripeto, il mondo dell'edilizia non costa niente, basta solo avere il coraggio di dire che è un costo interno che fa solo economia vera. Favorisce anche tutti gli altri, perché se dimostriamo che non costa niente, abbiamo risorse, per quelle poche che abbiamo, per investire sull'estero, su chi fa estero. Ma se invece abbiamo il dubbio, un po' qua, un po' là, un po' qua, un po' là, se giochiamo un po' qua, un po' là, noi non riusciremo mai. Qua al sistema dell'edilizia non servono soldi, servono azioni concrete, normative, semplificazione, normative quando tocca alla regione, far carte per rendere facile il costruire, normative e fiscali allo Stato, darci la possibilità di fare un gioco interno che sia quello: tu mi dai qualcosa a me che investo come cittadino, l'impresa ti pagherà le tasse e tu devi recuperare con le tasse dell'impresa. Mi pare un sistema che può funzionare, ha già dimostrato che funziona, ci vorrebbe un po' di coraggio, ma come sempre succede, le cose semplici, siccome non hanno, sai qual è il tema? Questa legge qua l'ha fatta qualcun altro prima. Quando uno la proroga non ha un merito, no? Quando uno la estende, il nome delle leggi sono un dramma. Quando una legge è buona, un nome, quel nome là diventa il problema, no? Perché sennò diventa sempre merito suo. Se siamo questi di qua, siamo alla pazzia. Siamo in chiusura, ma l'ultima battuta, esatto, faccio fare leggere tutti quanti voi. La mia proposta di prima non costa. Possiamo abbassare dal 65 a qualcosa in meno se è un costo del denaro puro. Però invece di aspettare e anticipare all'impresa i soldi e aspettarli io dallo Stato, ci fosse un regolatore tra banca e Stato, evidentemente alla fine, se ho ricevuto 60.000 euro, se ho fatto una ristrutturazione da 100.000 o 65.000 o 50.000, li ricevo comunque, invece che li aspetti il cittadino, fosse la banca ad aspettarli. Si tratta solo di regolare il rapporto tra questo tipo di economia. Questa va bene, prego. Un dettaglio di poco conto. Abbiamo parlato prima dell'anticipazione dell'IVA. C'è un altro problema. Che è lo split payment, sì, perché poi abbiamo sviato un po' su quella domanda. Ma c'è anche quell'8% che viene anticipato di tassazione sostanzialmente a imprese che, causa la concorrenza che ovviamente c'è nel settore, corrispondono praticamente alla marginalità che può avere l'azienda. Significa togliere ogni possibilità di autofinanziamento, insomma, veramente è un meccanismo perverso che non può continuare se vogliamo bene al settore. Insomma, quindi non è stato un provvedimento del... no, si capisce che lo Stato ha dei problemi giganteschi e studia tutte le possibilità, però già vai a colpire un settore che è penalizzato da una tassazione spropositata in un momento in cui la sfiducia della gente è massima, vuol dire proprio non capire che stai ammazzando l'animale che ti tira il carretto. Ecco, Professor Della Pupa. Ma io ai miei studenti faccio vedere ultimamente un bellissimo filmato che c'è su YouTube, se lo cercate, è un confronto tra quello che era un cambio di gomme, un pit stop della Formula 1 di circa 40 anni fa e un pit stop che è venuto oggi. In 40 anni si è passati da 4 persone che gestivano un'automobile, quindi con uno solo che cambiava le gomme, cioè tutte le 4 gomme le cambiava una persona sola e ci mettevano circa 2 minuti e mezzo a fare un pit stop, e si è passati a 2,4 secondi più o meno il tempo che dura, anzi il tempo che la macchina sta ferma, però se guardate intorno a quante persone ci sono, c'era una ventina almeno intorno a una macchina di Formula 1. Cosa vuol dire? Che noi dobbiamo andare verso una specializzazione verso la quale stiamo andando, ognuno faccia i propri compiti. Il miglioramento, si parlava di questo prima, c'è, possiamo migliorare ancora di più, possiamo ridurre, i 2,4 secondi possono diventare 2 secondi, ce la possiamo fare sì,
Però la logica è quella che non ci sono poche persone che fanno tutto, ma c'è una squadra coesa. Questo significa che o tutto il sistema si muove a tutti i livelli, tutti i settori, la cosiddetta governance, la filiera, la politica, tutti assieme, altrimenti ci sarà sempre uno che cambia le 4 gomme e qualcun altro che guarda, e questo purtroppo non funziona. Riflettiamo su questo esempio perché è interessante, se l'avessi saputo l'avremmo anche cercato questo video. Caro Ferrari. Niente, io come di cassa posso solo impegnarmi a essere più progettuale di quello che è stata la cassa fino adesso, per continuare a sollecitare la regione o l'ente pubblico, insomma, a intervenire sul settore. Progetti ne sono stati fatti fino adesso, ci impegniamo a presentarne altri. Vicepresidente, l'ultima domanda proprio in chiusura, la legge anticementificazione. Il primo pilastro, piano casa, costruiamo sul vecchio e miglioriamo il vecchio. Il secondo pilastro è, al di là delle battute, delle parole, da 1 anno e mezzo c'è una proposta di legge in regione del sottoscritto che diceva basta, è ancora là. Adesso non ce la faremo a farla e non voglio fare polemica sul perché è ancora là. Quello che conta è che chi arriverà la faccia, perché c'è un dato vero, è rimasta lì inattuata, ma c'è un dato vero che va al di là dei nostri discorsi. Il Veneto è bello, deve essere ancora più bello, perché se abbiamo parlato oggi di edilizia, ed è importante, è un pilastro, abbiamo il turismo in Veneto che è la prima azienda insieme all'Expo, sono 2 facce della stessa medaglia, Expo e turismo. Da 10 miliardi più di fatturato che facciamo oggi, prima regione d'Italia sul turismo, dobbiamo arrivare a 20-25 miliardi di fatturato nel giro di 20 anni. Per farlo il Veneto deve essere più bello e più accessibile, aggredibile, visitabile. È sicuro, perché è legata alla cementificazione c'è no, la sicurezza anche idraulica. Non solo devi bloccare, non solo bloccare, riqualificare, perché un capannone vecchio, degradato, fa più danni di un capannone nuovo. Dobbiamo far bello il Veneto, favorire il bello, ma siccome ci rende 10-12 miliardi oggi il turismo, ci può rendere 20 miliardi, beh, vuol dire che c'è un indotto importante che rende giustificato questa voglia di fare il Veneto bello per un'azienda straordinaria che è il turismo, e assieme all'Expo, ripeto, 2 facce della stessa medaglia, un turista che viene qua e che sta bene, quando va a casa parla bene di noi, una bella macchina meccanica che è piazzata in India col Made in Veneto, dicono guarda il Veneto cosa fa, è un meccanismo virtuoso per fare economia in Veneto, quindi più artigiani che lavorano nell'edilizia attraverso il piano casa e più Veneto del futuro. Assolutamente, battuta di chiusura sposata? Sì, io, siccome sempre si parla di dove prendere i quattrini, io credo e torno su un termine che è emerso, il discorso delle priorità, e faccio un esempio brevissimo ma molto preciso. Ricordiamo tutti il ThyssenKrupp di Terni, le problematiche che c'erano con l'azienda che voleva delocalizzare, voleva licenziare. Da un giorno all'altro, nel momento in cui il governo ha evidenziato che ci sarebbe stato uno sgravio IRAP con un risparmio per quell'azienda di circa quasi 10 milioni di euro, si è risolto al Ministero dello Sviluppo Economico il problema. Io mi sono sorpreso come mai si è risolto da un momento all'altro. Volete scommettere che quel problema ci tornerà nel 2016 di nuovo, perché l'azienda, se non avrà più quello sgravio IRAP, si troverà ad avere problematiche di personale? Cosa voglio dire? Voglio dire che bisogna fare delle scelte verso le imprese che sono virtuose, che sono imprese virtuose, sono settori virtuosi e vanno aiutati a discapito di altri settori che hanno anzi attinto, vedi il discorso Fiat, da sempre hanno preso quattrini, adesso vanno a pagare le tasse altrove. Ecco, io trovo che i soldi si possano fare, ma si possono raccogliere così, recuperare, ma con scelte coraggiose. Ecco, questo che vedo che manca un po' di coraggio. Dai, speriamo che venga preso presto anche il coraggio. Io vi ringrazio di essere stati qui con noi, ringrazio anche naturalmente il Vicepresidente, in bocca al lupo per questa tornata ormai prossima. Grazie naturalmente di averci seguito, noi ci vedremo la prossima settimana, ma intanto domani vi aspetto come sempre alle 13. Grazie. Luigi Sposato, presidente Eurointerim. Andiamo su un'altra piattaforma, andiamo quindi su internet e parliamo di qualcosa di estremamente importante e innovativo per le aziende che vogliono farsi conoscere, far conoscere e vendere i propri prodotti all'estero, ovvero Bravo Italia è un marketplace di Eurointerim Servizi SPA.
ed il gruppo quindi Eurointerm Agenzia per il Lavoro intende dare la possibilità a coloro, quindi piccole e medie aziende, che hanno un prodotto italiano, quindi Made in Italy valido, e viene data la possibilità di poter metterlo in vetrina e farlo individuare e riconoscere nel mondo. Sostanzialmente noi diamo l'accessibilità alle imprese che vogliono mettere in vetrina i prodotti in maniera molto semplice, dal telefonino, dal tablet, dal computer, si caricano, si mettono in vetrina i propri prodotti e con un click si riescono a inserire diverse tipologie, quindi taglie, misure, quantità, modalità di spedizione, tutto quello che serve per poter poi promuovere appunto all'estero il prodotto Made in Italy. La cosa che faremo è, mentre il cliente ha l'onere di inserire, quindi di dedicare del tempo per inserire questi prodotti in vetrina, il nostro onere sarà quello, oltre a mettere a disposizione questa piattaforma estremamente evoluta, quello di posizionare nei motori di ricerca del mondo il Bravo Italia, questo marketplace, in modo tale che dalla Cina, dall'India, dagli Stati Uniti, ovunque una persona si colleghi e voglia comprare il Made in Italy, noi dobbiamo fare in modo che appaia nelle pagine di ricerca il Bravo Italia e di conseguenza poi il cliente fa le scelte rispetto a quello che ritiene opportuno. Le potenzialità che possono essere offerte alle aziende sono enormi. Come dicevo, il Made in Italy è riconosciuto come un qualcosa che appartiene a noi, quindi possono veramente tutti quanti prendere ad esempio dei prodotti che le nostre imprese producono ed esportano. Le potenzialità sono quelle di potersi andare a collocare in mercati, sia mercati emergenti sia mercati già consolidati, e di conseguenza anche, perché no, aumentare la forza lavoro qua in Italia, quindi dare delle opportunità di lavoro, perché è evidente che se si vende di più all'estero si assume di più in Italia. Va considerato che questo marketplace può aiutare, e in qualche caso è già stato così, alle imprese che mettono in vetrina i loro prodotti di poter anche trovare dei distributori e dei rivenditori nel mondo, quindi non solo vendere il singolo pezzo ma anche trovare l'opportunità di ampliare in maniera grande la propria possibilità di business. Il tuo prodotto è from Italy. Vendilo qui su www.bravoitalia.it. Bravo Italia è una nuova e dinamica piattaforma marketplace che vuole offrirti la possibilità di pubblicizzare e vendere i tuoi prodotti from Italy all'estero. Noi ci occupiamo del posizionamento su Google per promuovere lo stile italiano all'estero e della visibilità del tuo brand sui social network. Tu crei la tua vetrina gratuitamente, sponsorizzi il tuo brand e incrementi il parco clienti. Puoi gestire le spedizioni ovunque tu sia. Spedisci i tuoi prodotti in tutto il mondo. La chiave del tuo magazzino è sempre a portata di mano. Riassortisci i tuoi prodotti e la tua vetrina è sempre viva. Abbiamo a cuore il tuo successo, perché sarà anche il nostro. Registrati con un click. Inserisci con facilità i tuoi prodotti. Gestisci in autonomia la tua vetrina e gli ordini. Sponsorizza il tuo brand gratuitamente. Registrati e inizia a vendere.